Ciao Pa, eccoci qua, siamo arrivati in questo giorno insieme. Spero che insieme possiamo intraprendere questo cammino e arrivare ad un traguardo molto positivo, sia per me che per lei. Grazie per tutto quello che abbiamo affrontato insieme e grazie di tutto per essermi stata vicino. Ti voglio bene. Ti voglio bene. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.